Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, Investe Salute oggi, e vi ricordo il numero telefonico per intervenire 0422 1626 798. Un argomento tosto oggi, ma un argomento che ci dà fiducia e speranza nella ricerca e speranza anche nella nostra capacità di seguire lo screening. Parliamo di tumori, allora quali sono le terapie più innovative, come affrontare la malattia e a chi rivolgersi. Oggi ho il piacere di avere in studio con noi il professor Giuseppe Opoker, direttore scientifico dello IOV, benvenuto. Grazie. E il piacere di avere in studio con noi una dottoressa, una donna, ogni tanto posso anche dire, Giulia Pasello, oncologa, specialista nei tumori del polmone dello IOV, benvenuta dottoressa. E il piacere di avere in studio con noi Fotios Lupakis. Esattamente. Perché a lei è un nome, un cognome, è un programma, oncologo specialista dei tumori colorettali. E allora parliamo di questa malattia, no? Che spaventa tantissimo tutti quanti, e magari hai la sensazione di avere tutti i sintomi perché hai visto una trasmissione televisiva, magari non vuoi andare a fare un controllo per non sapere, e anche questo poi è un problema nostro tutto culturale. Poi c'è da tirare un po' più le orecchie agli uomini, un po' meno alle donne, perché le donne sono più diligenti. Ma cosa succede? A un certo punto, se ci si ammala, bisogna trovare un centro di riferimento che ci dia delle risposte e abbia dei seri e validi professionisti. E allora, professor Opoker, lei è nello IOV, nasce con lo IOV, vive a 360 gradi questa esperienza dell'Istituto Oncologico Veneto. È un'esperienza importante, riconfermata ancora una volta dal Ministero della Salute, un fiore all'eccellenza tra i 50 istituti che ci sono in Italia, a riferimento anche d'Europa, se vogliamo. Sì, è così. Io devo dire, sono dallo IOV da circa 10 anni e l'ho visto crescere proprio in mano, e adesso è diventata una realtà, devo dire, molto importante. L'Istituto Oncologico Veneto è alla sigla IRCCS, che vuol dire Istituto di Ricovero e Cura a carattere scientifico. È un'istituzione fatta dal Ministero della Salute diversi anni fa, per trovare quegli ospedali che funzionavano da unione tra assistenza e ricerca, cioè dove la ricerca e l'assistenza devono stare strettamente uniti, dove i risultati di ricerca vengono trasferiti più velocemente possibile ai pazienti. Quindi questo è il nostro, dobbiamo essere un buon ospedale, dobbiamo essere un posto accogliente, avere tutta l'umanità possibile, ma facciamo anche attivamente ricerca di base, ricerca clinica, i cui risultati poi vengono portati al paziente. E anche perché, insomma, nell'ambito, nel posto nel quale si sviluppa, comunque la presenza della ricerca, dell'università, probabilmente ha segnato anche un po' la via, professore, il fatto comunque di essere una città dove è la sede principale, ha vocazione, no, di ricerca, universitaria. Sì, questo è un argomento molto importante, devo dire, certamente la vicinanza dell'università ci ha favorito, insomma, su questo è molto di dubbio. Anche se l'Istituto ha sviluppato oramai team di ricerca che camminano, che hanno imparato all'università magari, ma che adesso camminano con le loro gambe, per cui abbiamo tantissimi risultati. La ricerca si misura principalmente in pubblicazioni, in visibilità internazionale, e questo istituto è stato il quinto migliore istituto tra i 50 IRCS per progresso da questo punto di vista nell'ultimo anno. Quindi siamo i quinti in Italia come migliore performance, cresciamo quasi 10% all'anno in numero di pubblicazioni prodotte, per cui insomma la nostra visibilità è molto elevata, siamo tra i primi per citazioni, quindi insomma devo dire dati reali, veri e concreti, perché poi purtroppo in questo periodo di comunicazione molto elevata, no? Dove uno può andare sul cellulare, con internet, cioè ci vogliono dati certi, questi sono dati concreti. Del Ministero, ecco. Perché c'è un'altra cosa che va sottolineata: il finanziamento della ricerca viene dato tutti gli anni del Ministero in base ai risultati che hai. Cioè non è un pagamento così, in base ai risultati ogni anno puoi aumentare o puoi diminuire a seconda di quello che hai fatto. Questo è un meccanismo secondo me virtuoso, molto importante, che ha dei riflessi anche al nostro interno, perché se la dottoressa Pasello ha pubblicato dei bei lavori,
questo va a beneficio di tutti e quindi tutti lo apprezzano. È un team, è una squadra, cioè si lavora un lavoro per di squadra un proprio, risultato. mentre in altri contesti magari questo è solo per la carriera della dottoressa Pasello, del dottor Fotios, questo invece è per tutti. No, ma non dico così, io voglio ben pensare, no, che sia una bella squadra unita e per tutti, l'unione fa la forza, si dice. Questo meccanismo di controllo, di valutazione annuale è un meccanismo certamente molto positivo e ci differenzia da altre situazioni. Senta, adesso siamo un po' all'inizio di trasmissione e anzi ricordo a questo proposito sempre il numero telefonico 0422 16 26 798, se avete delle domande, avete dei quesiti, magari vi siete ammalati ma volete sentire l'opinione anche di altri specialisti, beh ecco, chiamateci. E poi abbiamo anche Facebook con tutti i post che volete mettere, ce ne sono già, e ricordo che basta andare sul sito di Antenna 3. Senta, io le voglio chiedere, qual è la cosa di cui è più orgoglioso? Perché insomma è lei, posso dire, il babbo dello IOV e quindi in un certo senso ci sarà qualcosa che lei è un veterano. Sono nonno 5 volte. La cosa che le riempie il cuore, perché insomma ci vuole motivazione, no? Soprattutto nel suo ambito, una motivazione, qualcosa che la spinge tutti i giorni a dire sono contento, sono orgoglioso. Due cose. Il primo è il tasso di crescita, cioè stiamo crescendo veramente tanto tutti gli anni, per cui da quando io ho preso in mano questa cosa come direttore scientifico ho visto progressivamente aumentare la potenza e la capacità dello IOV, aumentare non solo la produzione scientifica ma aumentare anche quegli aspetti che sono difficili in oncologia, chiamati sotto il nome umanizzazione, che può essere un termine anche discutibile, ma che vuol dire prendersi carico di tutto il problema. Il paziente non è un TAC, non è un nodulo, ma è una persona, quindi questo dà la dimensione che... Questo ha una ricaduta sul 5 per 1000, ha una ricaduta sul 5 per 1000 che è una misura in qualche modo della percezione del nostro lavoro. Il 5 per 1000 siamo i primi nel Veneto, da qualche anno continuiamo a essere i primi e quindi questo è un grande orgoglio. Poi il 5 per 1000 viene trasferito in ricerca e poi la ricerca è trasferita al paziente, insomma, per cui è un volano importantissimo. Insomma, il circolo virtuoso poi ovviamente produce sempre degli effetti importanti. Allora vengo da lei, dottoressa Giulia Pasello, perché una signora ha postato e dice io continuo a tossire, anzi aspettate un secondo, forse siamo in diretta, forse mi devo collegare con la streaming perché magari il collega non ce l'ha e intanto comunque le anticipo questo. C'è una signora che ha postato sulla pagina di Antenna 3 e che ha una raucedine continua, ha una tosse continua e quindi è molto preoccupata. Allora diciamo prima di tutto che la gente quando comincia ad avere la tosse si preoccupa parecchio, giusto? Perché magari può cominciare a pensare male. Allora, cominciamo a dare una risposta a questa signora. Allora, innanzitutto bisognerebbe capire se la signora è una fumatrice o una non fumatrice, perché nei fumatori un certo tipo di sintomatologia, quindi una bronchite cronica, la raucedine, possono essere dei sintomi che sono anche piuttosto frequenti. Chiaramente una tosse che è nuova o con delle caratteristiche diverse o che non passa con la terapia medica che il medico di famiglia, dopo valutazione clinica, che comunque è la prima cosa da fare, non regredisce, allora può meritare eventuali successivi accertamenti, però ecco è un sintomo anche abbastanza aspecifico. Adesso ogni tosse ricollegarla ad una problematica oncologica mi sembra un po' eccessivo. Tossisce, magari fa un po' di freddo, che ne so, magari la stagione è secca di questo periodo. In questo periodo può anche essere una sintomatologia legata a uno stato influenzale piuttosto che a un'infezione delle alte vie respiratorie, ecco, per cui prima escluderei quello e poi... Allora lei si occupa del polmone, ci sono state tantissime campagne nel corso degli anni, no, per smettere di fumare, per sensibilizzare, per insegnare e educare. Ricordiamo che il cancro è la seconda causa di morte, rappresenta il 30% di tutti i decessi dopo le malattie cardiovascolari e il cancro al polmone insomma spadroneggia, ahimè purtroppo, perché probabilmente il fumo della sigaretta, il fumo passivo, poi lì c'è tutta la spiegazione, prima mano, seconda mano, terza mano, quarta mano persino c'è chi dice, e poi ci si sono messe tutte le complicanze a livello ambientale con l'inquinamento, chi ha fatto lavori anche con sostanze pericolose e chi è entrato in contatto con l'amianto, insomma si è complicata la vostra vita perché fino agli anni 40 certe cose
tutto sommato non erano così, anche con il cancro al colon. Fino agli anni 40 si sapeva bene. Allora, che cosa sta succedendo? Uomini e donne, perché le donne stanno imitando molto male gli uomini. Allora, il tumore del polmone è in Regione Veneto, credo abbiamo più di 3.000 nuovi casi all'anno e ahimè l'andamento nei due generi, maschile e femminile, riflette un po' quello che avviene a livello nazionale, ovvero l'incidenza e conseguentemente anche la mortalità sono in incremento per il sesso femminile e in calo nel sesso maschile, e questo in primis è legato all'abitudine al fumo, quindi poi possiamo discutere anche delle altre cause che lei giustamente ha menzionato, però il fumo rimane il primo fattore di rischio per lo sviluppo del tumore al polmone. Sicuramente il fumo attivo, e le donne soprattutto in età adolescenziale sono ancora diciamo le prime a fumare, fumano molto, e questo comporta che poi diversi anni dopo, perché la neoplasia richiede esatto, del tempo per lo sviluppo clinico, si abbiano queste conseguenze anche in termini epidemiologici. E quindi delle campagne sicuramente sono state fatte, sono tuttora in corso. La legge che c'è stata diversi anni fa sul divieto di fumo in ambiente chiuso ha aiutato, però purtroppo non è sufficiente. Delle campagne dovrebbero rivolgersi più che altro all'età proprio adolescenziale, quindi cominciare dalla scuola primaria. Riescono ad aggirare il problema della tessera sanitaria, quindi accedono al tabacco. È il momento cruciale in cui agire, perché è un investimento per il futuro, questo per il fumo attivo. Poi c'è la questione del fumo passivo, il fumo di terza mano, che ricordiamo è quello che si accumula negli indumenti o comunque nella tappezzeria dell'auto. Andare a fumare nel terrazzino, perché poi se non ti cambi i vestiti al bambino piccolo dai una carezza. Ecco, questa è una cosa che va sottolineata, perché molto spesso si sottovaluta il ruolo che i genitori fumatori hanno nei confronti vado al di là adesso del mio ambito di competenza oncologico, però comunque il fumo di terza mano, il fumo passivo nei bambini in tenera età andrebbe evitato, e basta che noi facciamo una passeggiata per strada e vediamo quanto invece molto spesso genitori con carrozzina alla mano o bambino alla mano fumano, e questo è un messaggio che al di là dell'oncologia mi sento di dare, perché è fondamentale e comporta nella salute del bimbo molte conseguenze. Ma noi ben venga tutte le cose che sono consigli, anche perché ormai le aziende che producono passeggini sempre più alti per evitare l'altezza del tubo di scappamento, questo è un dato di fatto. Poi il fatto di avere il genitore che va a fumare in terrazzino ma non si lava magari le mani, o anche fumare in auto e poi aprire il finestrino, non è sufficiente. Prendiamo la telefonata da casa. Pronto? Buongiorno. Buon martedì. Daniela. Prego, buongiorno. Sei molto elegante oggi. Grazie, mi dica tutto. Volevo parlare con la dottoressa, credo che con la dottoressa Pasello che hai. Ecco, poi non è una cosa che un medico, un paramedico, un ricercatore sanno. Il tabacco come pianta non si ammala, non è soggetta alle malattie comuni delle piante, e quando vengono fatte le sigarette vengono immesse, oltre la nicotina per dare dipendenza, molte altre sostanze che causano non solo il cancro ma una serie di deficit immunitari, di malattie o di cose strane al corpo, che alimentano il business delle lobby sanitarie, vendendo farmaci e vendendo cose che anche un dottore non ti dice sono effetti collaterali di tutte le sostanze con le quali viene creata la sigaretta. Guarda caso, Daniela, in questo periodo stiamo beneficiando per la sede dell'EMA. Allora, senta, non mi odi, ma io devo andare in pubblicità, però adesso io dopo la pubblicità, bravo, ecco, dopo la pubblicità le faccio dare subito una risposta alla nostra dottoressa. Ascolto. Grazie. Allora 0422 16 26 798, noi torniamo dopo la pubblicità e leggiamo anche alcuni post e diamo una risposta. A dopo.
Eccoci qui ancora in diretta, 0422 16 26798. Allora continuate a postare e poi noi appunto commentiamo. Dottoressa, dobbiamo dare una risposta a questo signore, dice ma l'industria del tabacco, la pianta di per sé è una bella piantina, fa anche un fiorellino bianco magari, però l'industria del tabacco ci mette dentro tanto e di più e poi fa ammalare ancora di più e quindi si genera insomma un sistema un poco piacevole. La sigaretta contiene migliaia di sostanze tossiche, non è il tabacco solo che è comunque nocivo e comunque dannoso, ci sono migliaia di sostanze. Ricordiamo che per smettere di fumare molto spesso non è sufficiente solo la volontà. Quindi la cosa migliore sarebbe non iniziare. Perché poi essendo sufficiente, soprattutto nei forti fumatori, quindi più di un pacchetto al giorno, l'interruzione al fumo autonomamente, poi si può fare un ricorso sicuramente a delle, diciamo dei percorsi anche tipo psicoterapeutico, però molto spesso è necessaria anche l'assistenza farmacologica, come giustamente. Cioè ci vuole un periodo di 3-7 anni per dichiararsi non più tabagisti, giusto? È quello il percorso. Se posso aggiungere una cosa molto rapidamente riguardo alla cospirazione delle lobby che possono stare dietro a questi interessi. Il più grande interesse che potrebbe avere l'industria del tabacco sarebbe che le persone vivessero all'infinito per poter fumare infinitamente. Quindi sì, ecco, è vero che certi meccanismi possono far nascere qualche dubbio, però ecco, alcune tesi complottiste possono essere un pochino pericolose, anche perché molte delle sinergie positive che sviluppiamo in ambito di ricerca, in ambito di assistenza, vengono da partnership anche con le industrie che producono farmaci. Questo è centrale per il nostro lavoro. Allora, senta, stavo un po' leggendo i post perché si stanno un po' scatenando, parlano di terapia immunologica, poi adesso ci torniamo. Senta, lei si occupa di un tumore che spaventa molto. Perché spaventa molto? Perché intanto, come abbiamo un po' anticipato, fino agli anni 40 non se ne sentiva tantissimo parlare, forse perché, non so, la guerra, la povertà, la situazione ci faceva mangiare meno grassi di origine animale, facevamo una vita più in movimento, ci si svegliava con l'alba e si andava a dormire col tramonto, quindi forse una vita più sana, forse si viveva di meno e quindi ci se ne accorgeva di meno. Ci sono tante variabili. Fatto sta che dagli anni 40 in poi l'incidenza del cancro al colon è aumentata in maniera molto forte e il problema qual è? Che è una patologia silente, te ne accorgi se non fai screening e prevenzione quando ce l'hai, e allora? Certo, molte delle cose, quasi tutte le cose che hai nominato sono vere. Direi la cosa principale è che una volta vivevamo di meno e quindi poiché il tumore e la vecchiaia sono, diceva il mio vecchio professore di patologia, la stessa faccia della stessa medaglia. Il tumore insorge per una rottura in qualche meccanismo della cellula che ovviamente ha più probabilità di andare incontro a questa rottura, tanto più è il tempo che passa. Quindi è normale che con l'invecchiamento aumenti il rischio di sviluppare una malattia del genere. Certamente l'esposizione ambientale, e con esposizione ambientale si intende anche e soprattutto l'alimentazione, cioè quello che noi introduciamo dentro noi stessi, ha un ruolo chiave. E ha un ruolo chiave in molte neoplasie e certamente quasi più di ogni altra le neoplasie che interessano il tratto gastroenterico e quindi quella colorettale. C'è però da fare subito molto rapidamente un distinguo e un avvertimento di chiarezza. L'alimentazione che noi seguiamo è molto diversa, parlo dell'Italia, è molto diversa dall'alimentazione che viene studiata in moltissimi studi che vengono fatti da altre parti del mondo. Sì. Questo è un elemento centrale per interpretare alcuni risultati, alcune avvertenze. E poi vorrei in questo senso quindi anche tranquillizzare chi ci ascolta, non è soltanto quello di male che si introduce, ma quando introduciamo qualcosa nel nostro organismo c'è spesso anche qualcosa di bene che noi possiamo introdurre. Quando noi diciamo che la carne rossa può essere pericolosa, questo in parte è vero, ma attenzione, se chi lo fa introducendo molti antiossidanti,
le verdure, la frutta, beh, allo stesso tempo riduce quello che è il potere, diciamo così, cancerogeno di alcune delle sostanze. Perché non bisogna demonizzare tutto, insomma, un pezzettino di carne buono, un po' di vinello e buttalo via, vero dottore? Giusto? Non è che possiamo... non bisogna demonizzare. Prendo la telefonata e poi veniamo al nostro Facebook perché ci sono domande sulla terapia, sull'immunoterapia che sono importanti. Pronto? Buongiorno. Sì, mi sente? Certo, buongiorno. Buongiorno, innanzitutto complimenti per la trasmissione. Grazie. Io volevo solo fare una domanda ai suoi ospiti. Prego. In pratica ci sono degli esami specifici che possono individuare il tumore o alla pleure o al polmone? Proprio per entrare nella specificità. Le spiego, io accuso un leggero fastidio, ho fatto diversi esami, siccome ho avuto molti casi in famiglia, ho avuto il papà col mesotelioma pleurico, ho avuto il fratello che è morto di tumore ai polmoni, so che non è ereditario, però almeno per togliere la fisima, cioè il problema psicologico, vedo se ci sono degli esami specifici per questo. Le faccio dare una risposta. Allora, lo screening, la diagnosi precoce su larga scala per il tumore al polmone ancora non c'è, perché sono stati fatti degli studi sia con radiografie del torace sia con TAC del torace in soggetti selezionati per il fattore di rischio appunto che dicevamo prima, quindi forti fumatori. In parte si ha una riduzione del rischio di mortalità con la TAC spirale, però gravata da un eccesso di diagnosi invasive per noduli polmonari che poi non si rivelavano essere delle reali neoplasie. Nel caso specifico, in presenza di una sintomatologia e di una familiarità, dopo valutazione clinica, gli esami radiologici di primo livello e successivamente di secondo livello sono la radiografia del torace ed eventualmente l'attacco del torace, sempre però supportati da un'attenta valutazione clinica, quindi importante non richiedere l'esame strumentale senza prima appunto un esame obiettivo, una visita. Quindi si va da una visita da uno specialista, lo pneumologo oppure il dottore che più si ritiene, si fa un po' una diagnostica per immagine e magari a 360 gradi, informazione clinica, informazione radiologica. Essendo un vecchietto qua di questa riunione, diciamo saggio, professore. Quando ho cominciato a lavorare io a fare il medico, avevamo le mani, avevamo le orecchie, avevamo gli occhi, il naso clinico, questi erano gli strumenti per cui l'approccio clinico, l'incontro con l'ammalato, lo studio dei suoi disturbi era fondamentale. Però ci vuole un buon medico di base. Ci occorre una buona perché non è che possiamo andare tutti quanti a fare la diagnostica per immagine. Il rischio è che il medico venga sostituito da un'apparecchiatura e questo sarebbe un disastro. Mi viene in mente, ma per fare un po', spezzare un po' il clima, il medico una volta assaggiava anche l'urina, no? Quelli storici, non è che ma insomma c'era già però poi vedere se ci arrivano le mosche, fai assaggiare le mosche, se pieno di mosche vuol dire che è pieno di zucchero che c'è. Ecco, bene, è dato un'indicazione. Fai da te, la mosca non si sa perché è stata creata, ma il suo perché. Pronto, buongiorno. Buongiorno a lei e ai suoi ospiti. Volevo fare una domanda inerente a una certa tipologia di cancri e di tumori. Quei cancri e tumori di ordine ambientale, quanto incidono ad esempio i tumori per quanto riguarda l'Eternit, l'amianto, il PFAS, i pesticidi e quant'altro? Se mi potete dare una sintesi di risposta vi ringrazio. Ok, allora le facciamo dare una risposta. Beh, intanto allora, dottor Lupakis, lei parlava prima di ciò che noi introduciamo e poi il nostro corpo meraviglioso elabora e bisogna introdurre cose sane. Noi ci proviamo come consumatori, no? Però se dopo ti ci mettono l'antibiotico, il colorante, le 330 piuttosto che altri, facciamo fatica. Se l'Organizzazione Mondiale della Sanità ci dice di consumare X sale al giorno, poi il sale lo trovi nel prosciutto, lo trovi nella merendina, lo trovi dappertutto, facciamo fatica. Beh, certamente. Cosa diciamo a questa signora? Innanzitutto per quanto riguarda la risposta diretta a quanto l'ambiente incide sull'insorgenza di neoplasie, bisogna dire che al di là di alcune situazioni ben chiare di predisposizione familiare o di chiara ereditarietà, tutti gli altri tumori hanno certamente un rapporto, magari non diretto di causa-effetto, ma certamente di
aumentare la probabilità di insorgenza con ciò che noi incontriamo nella nostra vita, vuoi da un punto di vista alimentare, vuoi da un punto di vista inalatorio, vuoi da un punto di vista batteriologico virale. Non dimentichiamoci che alcuni tumori possono essere favoriti o causati da degli agenti infettivi. Queste situazioni sono in buona parte conosciute, non lo sono, come tante cose in medicina, al 100%, e quindi molto della ricerca ci dovrà ancora dire sulle relazioni causa-effetto di molte sostanze, esposizioni ambientali. Ci vuole del tempo, no? per giudicare cosa succede. E poi molto spesso queste relazioni non sono dirette al 100%, era il caso dell'amianto, dell'Ethernet, sì. Con il mesotelioma non è stato chiaro fin da subito, ci è voluto del tempo, ma poi si è capito come ci fosse una relazione molto diretta e molto forte. In altre situazioni, come quella dell'alimentazione, presa così come argomento generale, ecco, è difficile identificare nei singoli casi una precisa relazione causa-effetto. Al paziente che viene con quel tale disturbo intestinale dire che quell'alimento in quel periodo della sua vita ha causato il tumore, non è così diretta la causa-effetto. Ecco, allora, vi ricordo sempre il nostro Facebook e il nostro numero 0422162678. Allora, subito dopo la pubblicità, allora ci scrive una signora, dice: ho sentito parlare della immunoterapia, una cura al posto della chemioterapia, e come funziona, professore? Poi ci dice lei, perché tutti leggiamo informazioni e crediamo che sia per tutti. Torniamo dopo la pubblicità. Ma che apre molte possibilità e che in un qualche modo ci possa rasserenare. Parliamo di tumori, quali sono le terapie più innovative e come affrontare la malattia. Allora, professor Opoker, abbiamo detto prima della pubblicità, una signora ha detto: sento parlare dell'immunoterapia, e insomma che possa poi sostituire appunto le terapie tradizionali, quelle la radioterapia, la chemioterapia. La gente ha tante aspettative, troppe? Ha molte aspettative, però l'argomento io penso che sia molto importante. Per esempio si può fare questo: noi abbiamo raffreddore, il nostro sistema immunitario, questo lo racconto spesso, il sistema immunitario scova il virus, gli fabbrica gli anticorpi e il virus viene eliminato, siamo guariti. Anche il tumore è tutto sommato diverso da noi, esterno, però il sistema immunitario diciamo non sempre riesce a scoprirlo. Perché? Perché il tumore produce delle sostanze che fanno sì che lo mimetizzano, si nasconde. Qualcuno dice che queste sostanze corrompono i controllori, che dovrebbero controllare e non lo fanno. Ecco, tutto questo adesso è venuto da qualche anno alla luce bene, e l'evento importante è che identificati questi meccanismi particolari sono stati costruiti dei farmaci che hanno interferito con questo. Quindi ci sono dei farmaci che rendono il tumore di nuovo visibile al sistema immunitario. Questa storia è iniziata pochi anni fa, quindi siamo agli inizi di una storia che ritengo sia molto importante per l'oncologia, che cambia molte cose. Ci sono i primi farmaci che hanno prodotto risultati interessanti. C'è un lato terribilmente debole, che è il costo di questi farmaci, hanno il costo spaventosi. Perché la terapia tradizionale fa tra i 50.000 e i 150.000 euro per ciclo per anno. Per cui la vera partita è, siccome sappiamo già che non funzioneranno in tutte le condizioni, è quella di capire al meglio delle nostre, con la precisione massima possibile, qual è la condizione, in quale condizioni quel farmaco funzionerà e in quale altro situazione può essere un po' il sarto, no? Come quando uno va dal farsi fare il vestito, bisogna calibrare. Si chiama cura tagliata su misura, si chiama cura personalizzata, ci sono tanti aspetti, sono le frontiere sulle quali l'oncologia sta confrontando. E anche voi come IOV vi stiate impegnando in questa direzione? Abbiamo diciamo, molte esperienze sono state fatte nel melanoma, che è stato un po' l'avamposto sull'immunoterapia. Sul polmone è andata molto bene, perché è diventato farmaco di prima linea. Molto interessanti, anche sul tumore del rene ci sono, e anche sui gas intestinali ci sono risultati, per cui è certamente un settore in grande sviluppo che ci dà grandi promesse, ovviamente insomma in casi selezionati sta funzionando, ci occorre molto tempo. Ci vuole del tempo, però le persone hanno l'ansia di non ci sono anche effetti collaterali nuovi, per cui sta cambiando un po' il panorama. E
allora, poi sull'effetto collaterale, poi vorrei anche parlare poi dei capelli, perché è una cosa importante. Voi avete questi caschetti, li avete utilizzati, poi io vi chiedo. Pronto, buongiorno. Pronto? Buongiorno. Buongiorno signorina, buongiorno ai suoi gentili ospiti, parlo da Padova. Volevo dire, io l'altro giorno sono andata a Palazzo Moroni per un convegno oltre la Kenya, fatto proprio dallo IOV di Padova e altre persone. E il convegno oltre la Kenya è una grande innovazione che speriamo, perché penso che questa malattia prende tutte le famiglie. Tutte le famiglie abbiamo dei dolori, delle cose insopportabili, di dolore, non si sa come comportarsi, non si sa affrontare. E volevo dire, abbiamo tanta fiducia, tante cose, perché allo IOV io ho passato molto tempo e posso dire solo che bene, solo che bene. Grazie. Quella dei capelli ne hanno parlato giovedì scorso quando sono andata. È informatissima la signora. Sì, e guardi, era la volontà di vivere della signora Tanzella qui a Padova, che ha fatto un'associazione e guardi, ci appoggiamo un po' tutti lì. Comunque parlavano proprio dei capelli, che c'è l'opportunità che stanno di preservarli, no? Adesso. Io vi faccio in bocca al lupo. Li facciamo ai nostri dottori, professore. Grazie signora, la ringrazio molto, grazie per essere così attenta, perché le persone sono sempre più attente ed è un piacere, no? Confrontarsi anche, e poi ha raccontato una realtà che avete contribuito a originare. E una cosa importante, dicevamo dei caschetti, perché poi c'è anche l'aspetto, no, estetico, perché uno poi quando si ammala insomma fa fatica a guardarsi, però se magari per le donne, per gli uomini vi guardo perché magari ci si abitua un po' di più, ma la donna, il capello è una cosa importante. Allora voi avete questi caschetti, il gergo, c'è chi li chiama ice, chi li chiama in un altro modo, insomma, che indossati 20 minuti prima dell'inizio dell'infusione pare che gli studi dicano possono preservare il capello. È così? Sì, riducono l'impatto del chemioterapico sul bulbo capellifero e quindi viene... Sono vasocostrittori e quindi insomma, è già questo magari... È una contribuzione, insomma, al problema, che riducono la cosa, però è chiaro che la perdita di capelli è un passaggio molto difficile per il paziente oncologico, però quando esce dal percorso i suoi capelli ricresceranno. Ciglia, capelli, sopracciglia, certo. No, perché dobbiamo dire poi tutto, perché insomma... Quindi va anche vista come una cosa temporanea, insomma, ovviamente. Dice una signora, si parla, professore, tanto di prevenzione, ma se si verifica un problema in tempi e visite, poi magari ho paura di dover aspettare troppo. C'è sempre il problema dei tempi delle visite, ci chiede una signora. Allora, ovviamente, devo dire... ci sono qualche volta c'è qualche disguido, però siete efficaci, incisivi, però cerchiamo di rispondere in tempi brevi a tutti quanti. Insomma, credo che dovremmo sempre di più non mettere avanti burocrazia per difenderci, ma essere accoglienti da questo punto di vista. Non aprire l'ufficio pratiche complicate. Io ho un'iniziativa su cui stiamo lavorando adesso, che vuol far sì che quando il paziente entra nella problematica oncologica riceva una sorta di dimostrazione, istruzione su quelle che sono le utility su cui può accedere, cosa avverranno le cose, chi saranno le persone di riferimento e così via. Cioè, l'esempio che volevo fare, se uno di voi è stato in America, uno va a vedere un museo che magari è costruito nel Texas da un casco con una freccia che lo trapassa, è tutto lì, no? Però prima di entrare al museo ha il Visitor Center, dove viene proiettato un filmato che gli spiega tutte le cose, e quando fai il percorso museale capisci tutto in un attimo. In qualche modo lo stesso, io vorrei che quando il paziente entra allo IOV sa subito di cosa può disporre. Dove, e quindi come, quando. Utilizza anche meglio le risorse che abbiamo. E questo diventa molto importante. Senta, dottor Lupakis, per lei, buongiorno, colon irritabile, varice e il retto sono problematiche che possono avere un collegamento con i tumori al colon? Chiede una signora. Se volessimo dare una risposta secca alla domanda precisa dovrebbe essere no.
È ovvio. Guardi però lì dove c'è scritto 5, glielo dico, ecco. Dovrebbe perché... essere no. La verità è che soprattutto la sindrome del colon irritabile è una sindrome dai confini molto vaghi in termini diagnostici. Può essere morbo di Crohn, può essere altre cose. Ci possono essere delle sintomatologie alle volte che si sovrappongono tra malattie diverse. La cosa importante è, e questo vale probabilmente in tutto nella vita, non soltanto in medicina, ma è non sottovalutare troppo alcuni disturbi, allo stesso tempo non dargli troppa importanza. Per fare questo ci sono i medici di famiglia dapprima e i medici specialisti subito dopo. Quindi è ovvio che in situazioni in cui la sintomatologia non può essere chiaramente riferita ad una diagnosi definitiva, alcuni approfondimenti di secondo livello devono essere fatti e possono alle volte portare a diagnosi diverse, quindi da quella che inizialmente può essere una sindrome di colon irritabile venire fuori che ci sia qualcos'altro dietro. Però non è una relazione. Poi dopo adesso c'è questo screening del sangue occulto nelle feci che mi sembra vi sia venuto molto in aiuto negli anni. Lo screening è qualcosa di fondamentale che certamente ha stravolto completamente. Nel polmone, ma... Nel tumore del colon retto è assolutamente indispensabile che tutti i cittadini si sottopongano, come da raccomandazioni regionali, alla ricerca del sangue occulto nelle feci. Se il sangue occulto è positivo vengono indicati esami di secondo livello, come ad esempio può essere la colonscopia, e questo serve per ridurre al massimo il ritardo nella diagnosi, quindi permette di scoprire perché delle anche forme. Da lei ci sono tempi lunghi, nel senso che un polipetto qualcosa non è che qui ed oggi, ci vuole del tempo, no? Come nel caso del polmone, insomma anche lei i tempi sono lunghi, se oggi si scopre un polipetto poi questo potrebbe nel tempo, chi lo sa, dipende che polipetto è. Certo, diciamo, c'è questa relazione con il tempo che non va quindi sottovalutata. È ovvio che laddove però si possa trovare, grazie a queste tecniche di diagnostica precoce, una forma in fase molto iniziale, questa alle volte può essere rimossa con un intervento quasi banale fatto in pochi minuti, quindi l'asportazione semplice del polipo durante la stessa colonscopia. Questo diventa importante. Allora lei ha girato parecchio, ho visto, no? Perché siete diventati un centro di riferimento in questo, fate cose pazzesche, mi raccontano, ma è così? Beh, diciamo che fare ricerca e offrire ai pazienti delle opportunità scientifiche è in primis un modo di curare. Cosa significa questo? Che laddove io posso offrire al paziente un protocollo di ricerca clinica o un esame diagnostico o di monitoraggio che ancora non è pratica clinica, probabilmente sto già offrendo al paziente una possibilità di mettere un piede nel futuro, cioè di ricevere da subito quella terapia che magari sarà lo standard fra 2, 3 o 5 anni di terapia. Nel tempo, chiaro. Quindi certamente partecipare a questo genere di opportunità, perché tali sono, è di grande vantaggio in primis per i pazienti. Tutte le sperimentazioni cliniche, tutte le ricerche vengono fondamentalmente valutate prima con estrema attenzione da noi medici, dal nucleo di ricerca dell'istituto, dalla direzione scientifica, perché siano in linea con quello che possiamo fare per il paziente. Quindi ogni sperimentazione non è fine alla sperimentazione, di per sé stessa, è fine chiaro. di per sé alle persone che vengono arruolate, che partecipano a questa sperimentazione. E poi perché, come abbiamo detto, lo IOV ha un obiettivo, un goal comune, non è un goal del singolo ma un goal della squadra, no? Del tutto. E poi, dottore, quando arriva a casa la cartina con scritto vi invita a fare l'esame, fatelo l'esame delle feci occulte, se arriva a casa, cioè la coloscopia una ogni 10 anni, tutto sommato, no? Cosa dire? No, lo dico a lei perché come uomo categoria reticenti alla diagnostica. Guardiamoli un po' da lontano oggi, i reticenti, guarda, si è già spostato professore.
Scusate, avevo già fatto questo comunella. è profondamente vero, siamo anche quelli che si spaventano di più e si preoccupano di più non appena qualche cosa viene fuori, questo fa parte della natura del cromosoma. Però insomma, vabbè, insomma, ci manca una gambetta, era la perfezione, era la X. Allora, noi torniamo dopo la pubblicità, 0422 1626 798, continuate con le telefonate e poi leggiamo ancora i vostri post che sono molto mirati. A dopo. Eccoci qui, siamo tornati in diretta 0422 1626 798. Allora, i vostri post, professore, quale considerare sia la terapia più efficace contro tutti questi tumori? Ci chiede una signora. E questo è difficile perché appunto voi fate ricerca, fate terapie, avete fatto terapie di ricerca, fate la biopsia. È difficile rispondere a questa domanda perché noi stiamo andando un po' nella direzione contraria, cioè stiamo andando la ricerca ci sta portando alla luce il fatto che ogni tumore è diverso e quindi la cura deve essere trattata su quel tumore, non possiamo avere la cura che va bene per tutto. Quindi è la direzione proprio che è un po' come la direzione della farmacogenetica, no? Dice l'aspirina magari va bene. La farmacogenetica è un altro aspetto ancora, dice, non tutti i farmaci vanno bene perché ognuno può dare un tipo di metabolismo di quel farmaco anche diverso. E proprio si chiama oncologia personalizzata, cioè quello di dire io cerco di sapere tutto di quel tumore per poter tarare in modo più preciso possibile la cura. L'idea è ogni tumore è diverso, insomma, questo ormai ci siamo confrontati bene a questo fatto. Abbiamo 2 tumori del polmone, sembrano uguali, histologicamente sembrano quasi uguali, in realtà dal punto di vista molecolare possono essere diversi e quindi rispondono in modo diverso ai farmaci. E anche il paziente, perché poi magari ogni paziente, insomma, voi li vedete nel tempo, anche quell'aspetto che diceva di farmacogenomica, cioè adesso sono termini un po' complicati, ma dice come risponderà a quel farmaco. No, è come quando uno dice mi sono fatto la vaccinazione per, il morbillo a 5 anni, non so se ne ho bisogno di farla ancora, perché il mio antigene funziona ancora, cioè il mio anticorpo c'è, magari più o meno così, insomma. Senta, qua il professore dice, ma come mai una signora dice come ci sono sempre maggior tumori negli adolescenti, nei giovani adulti, e come individuarne i sintomi e le cause? Si può ricorrere alla prevenzione? Ma... Allora io qui, insomma, noi conosciamo molte più cose di prima e quindi siamo in grado di fare diagnosi più precoci, che vuol dire farle in qualche modo prima. Ci siamo anche confrontati e io su questo avevo fatto qualche esperienza diretta, perché prima di fare il direttore scientifico mi occupavo di tumori ereditari col problema dell'ereditarietà e della familiarità, nel quale vediamo anche meccanismi che si chiamano di anticipazione, cioè tumori che compaiono prima oppure che compaiono in soggetti nei quali noi dopo abbiamo saputo che erano a rischio, prima non si sapeva e quindi non si cercava. Se ne parla di più magari adesso, mi viene in mente per il seno, il caso di Angelina Jolie che si è fatta togliere per cui si sta un po' abbassando diciamo, l'asticella oltre la quale bisogna entrare in guardia contro queste patologie. Insomma, questo diventa difficile. Senta, poi ci chiedono qualcosa sul cancro alla prostata e daremo una risposta. Dottoressa Pasello, il polmone spaventa molto, no? Perché quando appena abbiamo detto all'inizio della trasmissione qualcuno è nato un po' di raucedine, dice chissà che cos'ho, e invece come abbiamo sentito anche per quanto riguarda il colon retto possono essere tantissime cose. Allora, la terapia immunologica viene adesso applicata il più possibile, se si può applicare. Sì. Ecco. I risultati, riuscite già a vederli? Avete già qualche, perché se è entrato come farmaco di prima linea vuol dire che insomma allora, c'è da specificare. È difficile che in Italia con l'agenzia del farmaco. Certo, ecco. No, allora bisogna innanzitutto specificare, come abbiamo già detto prima, che non sono farmaci per tutti, sono farmaci che hanno sicuramente dato la svolta nel trattamento del tumore al polmone, soprattutto in certi tipi di tumore del polmone dove l'unica opzione terapeutica, che comunque non è da demonizzare perché ancora la terapia adeguata per una buona percentuale di pazienti, quindi la chemioterapia, quindi per quei pazienti per cui c'era solo la chemioterapia, per una fetta di
di questi pazienti adesso c'è l'opzione dell'immunoterapia, però non è un farmaco per tutti, tanto che in prima linea, quindi il primo trattamento che noi proponiamo al paziente che viene nel nostro ambulatorio e ha bisogno di un trattamento medico-oncologico, non viene fatto su tutti i pazienti, ci sono dei criteri di selezione che non sono solo clinici ma sono proprio istologici molecolari, quindi sul tumore del paziente si vanno a determinare alcune caratteristiche, alcuni marcatori. Se questi sono elevati in una certa percentuale di cellule tumorali, allora è indicato fare il farmaco immunoterapico, perché in questo sottogruppo di pazienti ha dato migliori risultati rispetto alla chemioterapia. Anche l'immunoterapia, nonostante abbia un profilo di tollerabilità nettamente migliore e diverso rispetto alla chemioterapia, ha degli effetti collaterali che ancora sono in fase di conoscenza da parte della nostra comunità di oncologi. E sono degli effetti collaterali che si sviluppano anche con delle cinetiche, quindi con delle tempistiche particolari, quindi molto spesso non facciamo l'immunoterapia oggi e domani abbiamo l'effetto collaterale, ma si possono sviluppare anche nelle settimane o nei mesi successivi, quindi bisogna sempre essere molto preparati il paziente, poi ed essere tempestivi da parte del paziente nel riferire al medico qualunque segno o sintomo dubbio, e poi da parte del medico nel trattare gli effetti collaterali che comunque ci sono per tutti i farmaci. Quindi l'immunologia sì, diciamo bene per voi, bene per quanto riguarda il coloretto, anche voi ci state lavorando parecchio. Assolutamente, ci sono dei pazienti con tumore del colon retto che possono beneficiare straordinariamente dell'immunoterapia. Sono una piccola parte dei nostri pazienti, ma per questi l'immunoterapia può fare la differenza. Senta, visto che ci dobbiamo lasciare adesso, perché comunque la puntata è finita, però lasciamoci anche con tanta speranza, cioè il tasso di sopravvivenza è aumentato, professore. Sì, io darei questo messaggio: il tasso di sopravvivenza sta aumentando in molte condizioni. Io però penso che noi stiamo vivendo una rivoluzione in campo oncologico. In questi anni stanno cambiando tantissime cose, e quando noi tra 10 anni guarderemo indietro nel 2017-2015 diremo: ma quanto lontani erano allora? Cioè io credo che siamo veramente in un periodo di grande trasformazione. E quindi la ricerca, investire nella ricerca, moltiplicare i nostri sforzi per la ricerca e per la clinica, l'attenzione sui pazienti ovviamente, ma siamo in un periodo di passaggio. Di passaggio, epocale, quindi investiamo sulla ricerca, sulla innovazione, la ricerca, e investiamola bene, direzioniamola. Allora, il tempo a nostra disposizione è terminato. Io ringrazio davvero molto il professor Giuseppe Opocher, direttore scientifico dello IOV, ringrazio davvero molto Giulia Pasello, oncologa specialista dei tumori del polmone sempre dello IOV, e grazie al dottor Fotios Lupakis, oncologo specialista dei tumori colorettali sempre dello IOV, Istituto Oncologico del Veneto. Noi con Ore 13 torniamo domani, grazie a tutti, arrivederci.